primo colore è il verde, vicino all'asta. Poi viene il bianco e ultimo il rosso. Così amava ripetere a me e ai miei compagni l'antico maestro dell'elementare, provando a ingravidare le nostre giovani menti con quel seme di patria che era divenuto in lui come una quercia affondante le radici nel risorgimento. E per fare ciò utilizzava le immagini, i colori. Verde, proterva affermazione di giovinezza, dolce primavera, foriera di speranze incrollabili, odorose di erbe e fiori, vita che cresce indomita e gioiosa. Bianco, bianco somma di tutti i colori dell'iride, pagina del destino immacolata che spetta a noi riempire come meglio o peggio sappiamo. Luce del sole dalla quale ogni vita nasce. Rosso, dell'amor che muove il sole e tutte le altre stelle. Passione capace di smuovere le montagne. Sanguigno, nutrimento di vita. Quel seme è germogliato. Non già una quercia risonante al bronze echi degli scudi di Marte, no. No. Un pioppo, forse. Dal bianco stelo fluttuante, dalle verdi foglie cangianti, e con rosso sangue al posto della linfa, l'albero della vita, i colori della vita. E grazie a tutti quei maestri che ce li insegnano.